sigillo della città quale riconoscimento dell'amministrazione comunale patavina al generale Enrico Pino, comandante Comando Militare Esercito Veneto, che lascia la divisa. 40 anni di servizio. Nella mia carriera militare sono passate tante cose, mi sono incontrato con tanta gente, ho vissuto in città diverse, ho avuto diverse esperienze. Ogni cosa mi ha lasciato un arricchimento personale. Padova mi ha dato tutte le possibilità di potermi esprimere, di poter vivere in un ambiente sereno e tranquillo. Ho vissuto in grandi città, ma questa città ho visto che ha delle cose molto significative. Il riconoscimento consegnato dal vice sindaco reggente Ivo Rossi, che ne ha sottolineato le qualità umane e professionali. Il generale Pino resterà a Padova, città in cui la qualità della vita è decisamente buona. Sì, chiudo la mia carriera militare qui a Padova, ma non con la città di Padova. Rimarrò a Padova perché ho trovato la città ideale dove vivere, è una città dove si vive molto bene, una città dove si può continuare, anche al di là del servizio, ad avere molti interessi. Quindi lascio il servizio ma non lascio la città di Padova. La città è una città d'arte, una città dove c'è possibilità di esprimersi, dove il mondo imprenditoriale dà il meglio di se stesso. A livello nazionale è una città molto importante e quindi non deve essere assolutamente considerato quelle piccoli nei che ogni tanto escono, quelle piccole cose che succedono. Bisogna guardare la città nel suo insieme. È una città che dà tanto e quindi è una città che deve essere apprezzata ed aiutata a migliorare sempre di più. È stata una cosa per me coinvolgente e quindi auguro a tutti i padovani di avere le migliori fortune per il futuro.